Sessi di lui Scancante Gersetti Che vuole puntare Si alza la tre Allora Scanci Per Planezio Ancora Milani Vick and roll Laterale Cambia Settato la difesa Bravo Milani Ad attaccare Zanella E a provare Due dei punti La sinistra Poi si arresta Ancora Fuori in centro Del Milani Bannizzando Cerca proprio Milani Gran canestro Il contropiede Sull'asse Bann di Milani Ragazzi giallo nero Balla infatti A Milani Lasciato liberissimo Scorre una volta Bomba Il canestro di Milani Allo scadere del quarto Blythe Tre Per Gersetti Ancora Blythe Il canone laterale Per Gersetti Che riceve Bella partenza E spiazione Di Gersetti Che si presenta così Al pubblico di Bergamo I'm out of the time Got your eye in the corner Don't you look at me wrong